Peppino Russo nel 1958 e nel 1959, cioè successivamente per 2 anni, vi furono dei film tratti dalle canzoni, Giuramento come protagonista Mario Merola e la partecipazione di Pamela Paris, e Mette Mon Croce, che gli musicò via nel 1953. A proposito di Giuramento, vi stavo parlando prima, Peppino Russo scrisse la canzone per la figlia Caterina perché, che come vi dicevo, partì per il Brasile. E poi vi parlavo anche di altri nomi, di altre figlie. Poi mi sono portato sul discorso che c'erano altre figlie nate con un secondo matrimonio, quindi parlavo di Annalisa. Peppino Russo, rimasto vedovo, si risposò poi una seconda volta. Una donna che anche io ho avuto l'onore di conoscere da vicino, di trattarla in televisione con interviste, eccetera, ed era l'attrice Italia Renna, purtroppo scomparsa da un po' di anni, dalla quale ebbe una bellissima figlia di nome Annalisa, alla quale io rinnovo il saluto. Annalisa ci sta guardando, ci sta ascoltando attraverso il canale 188 di Partenope TV, e io la ringrazio per tutto questo. Le canzoni di questo eccellente autore ne furono tante, ma adesso ne ascolteremo una che è altrettanto bella. Parla sempre d'amore, di un amore fallito, perché praticamente si tratta di uno che è innamorato di una ragazza come tanti testi di canzone, ma questo è un poco più importante, nel senso che lui la vede sposare un'altra persona che va sull'altare e dice: come si può scordare o primo amore? E come possa gli ingoppa all'altare? Le prime frasi della strofe di questa canzone scritta da Peppino Russo nel 68 assieme al maestro Salvatore Mazzocco. Cor spezzate, la canta Franco Cipriani. Come ti puoi scordare lo primo amore? E come possa gli goppa l'altare? O viga sto morenne gelosia mentre sono per te l'Ave Maria. Come vuoi bene osacci isolamento, come l'è stato sanna tutto quanto, ma i voglio a te si tutta vita mia e non ha da suonare. Stave Maria, che t'ha voluto bene e tu hai tradute prima che dice sì che un innamorato te venga pure dall'urto ma saluto. Cor
spazzata. Prima carice sì, che un spazzate.